qui tutto bolle mille metri sotto di noi ci deve essere l'inferno di dante noi non ci rendiamo mica conto dove stiamo camminando questa è una mina mystic spring di pini come stanno bene di fianco a mystic spring c'è scoppiano di salute proprio ma che roba il deserto dei tartari eppure eccoli qua gli altri che sbucano erba coraggiosa guarda dove cresce fa questa intenerezza ecco dove nascono i capelli di trump puffin stop e infatti cribbia se sofia ci mancano solo i dinosauri poi secondo me c'è tutto paesaggio un po primitivo è ragazzi che meraviglia e laggiù come se non bastassero montagne piene di neve che spettacolo questo è un bellissimo colore peccato che oggi non ci sia il sole e ci sia blu mad blu mad steam wind vent senti come bolle in questo palco gli animali sono un di più eh sì giusti dinosauri perché gli altri hanno qualche difficoltà beh i bisonti vengono qua a mangiare anche se non ci sia il sole e non ci sia il sole e che ci sia il sole e che si smiore non ha paura di niente lui noi magari sì però perché siamo pirla dentro